La squadra italiana Ma voi chi siete? Il quartetto star Anche noi a nostro modo vogliamo tirare le conclusioni Riporga l'allenatore, riporga il campo, il pallone Riporga l'ieta alla Roma, a pieni voti, promossa Riporga triste legnano, in sogno di retroscetta Oh, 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 oh La, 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 la Si rivedremo le treze Tra qualche mese, tra qualche mese Saremo pronti a tirare, a incitare la squadra del cuore La squadra italiana No olvidariamo E mi auguriamo Mi passarele può eser La squadra italiana